Sassolo, potessero fare anche i cantanti con le corde di... Sassolo, potessero, potessero... Sassolo, potessero, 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 potessero... Sassolo, potessero... Sassolo, potessero, potessero, potessero... Sassolo, potessero... Sassolo, potessero... Sassolo, potessero... Sassolo, potessero, potessero, potessero... Secondi? Sì, vabbè Occhio Allora, facciamo No, no, è stata una sbissa Non stiamo alla ricerca di chi Cioè, l'operizziamo Eh? Dai Va bene, chorus 1 Vabbè, tanto sono uguali Sì, sì, sì Ok, strofa 1 Poi cos'è? Vai, vai 1, 2, 3 1 2 3 4 5 Corta la prima nota Pa pa ba da Pa pa ba da Pa pa ba da Eh? Ok? Così Poi Poi a voler essere molto raffinati Un vibratino Sul Fa be quadro Sulla penultima nota di battuta a 4 di chorus 5 Battaglia navale qua Pa pa da pa da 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 Pa da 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 Pa da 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 Pa da da pa da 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 pa da Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie Questo è l'abbraccio Grazie a tutti Ringraziamo l'orchestra giorni di ritmo Sifonica Volusana Grazie a tutti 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 Grazie a tutti